Io ormai da qualche anno sto cercando di nobilitare il mio dialetto, il dialetto Piazzona di specie, per cercare di dimostrare che non è necessario dire delle cose cattive se si usa il mio dialetto. Cosa che mi sembrava ad un certo punto della storia del nostro paese, fosse diventato un po' un sinonimo. Appena parlavi di dialetto sembrava che tu non volessi pagare le tasse che gli stavano sui colliuti con gli immigrati. Cosa inaccettabile dal mio punto di vista e per dimostrare che anche le mie dialetto si possono dire delle cose dolci, mi sono messo a tradurre delle canzoni americane, inglese, una delle quali è di Susa Vega, si chiama Gypsy. E secondo me funziona. Che dice? E' molto dolce. E' molto dolce. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti